Per ciò che riguarda la Democrazia Cristiana, che chiede le dimissioni del sindaco di Agrigento, il percorso della nuova vecchia giunta Micichè potrebbe essere molto difficoltoso. Secondo i consiglieri comunali Bongiovi, Spataro, Vitellaro e Zicari e la segreteria cittadina del partito, il sindaco, afferma una nota, ancora una volta ha perso un'occasione per redimersi. 14 giorni fa ha azzerato la giunta per rilanciare l'azione amministrativa e ieri ha rinominato le stesse identiche persone presentandosi alla città come se nulla fosse successo, azzoppando la macchina amministrativa per 2 lunghe settimane in un momento delicato come quello che stiamo vivendo. Le 2 delibere di azzeramento della giunta e di riconferma della stessa dimostrano chiaramente che il sindaco Micichè è capace di contraddire se stesso in pochi giorni, dice il gruppo DC. Questo significa mortificare gli stessi cittadini che lo hanno eletto, offendere le loro intelligenze e poi rincarano la dose. Questo sindaco è inadeguato al ruolo, manca di una chiara e lucida visione politica e si vive alla giornata. Proprio per queste motivazioni, continuano i consiglieri, è nostro dovere chiedere le dimissioni del sindaco prima che si verifichino ulteriori situazioni imbarazzanti per il nome della città. Saremmo capitale della cultura e dobbiamo smetterla con le situazioni ridicole e pirandelliane che gettano discredito sulla città. La Democrazia Cristiana, conclude la nota, verificherà se in aula ci sono le condizioni per una formale mozione di sfiducia. Quando è troppo è troppo. Vediamo se esiste ancora la politica in città e cosa ha da dire in merito a questo teatrino.